Finché io volo ai tuoi nemici, a scapello dei tuoi piedi. Forse si vede buco, ma dove c'è la stellina? Dobbiamo fermarci un attimino, perché dobbiamo chiedere tutti insieme. Siamo chiesa di Dio e quindi la preghiera è corale. Ogni volta che vedete la stellina... Siamo chiesa di Dio e quindi la preghiera è corale. Siamo chiesa di Dio e quindi la preghiera è corale. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ave Maria. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.